Cari amici, cari amici, so gringo, so gringo, voi mi avete conosciuto negli film western, quelli che si chiamano gli spaghetti western, ma la storia che mi hanno raccontato di me non è vera. E ora ve la racconto io, la vera storia dei gringo, perché io sono ancora al mondo e sto a girare ancora per tutti gli stati del west, del far west, del lontano west e vi spiego pure perché sto a girare, è vera, sono vero, io sono vero, solo che nei film mi hanno raccontato una storia diversa. E allora vi dico come stanno le cose, io ero un orfanello, ero un orfanello perché mamma e papà mi si sono messi al mondo ma poi sono spariti, allora sono cresciuto con nonno e con nonna e nonna erano gente all'antica e loro si nutrivano solo di whisky e di tabacco. E io fin quando ero nella culla, nonna, nonna e nonna mi si davano da bere whisky, whisky e poi mi si mettevano un bocca al pezzo, un pezzetto di toscano che si erano fumato loro. Per cui io fin da piccolo avevo un bocca al toscano, un pezzettino piccolo piccolo tutto rosicchiato da nonno e da nonna. E poi nonno e nonna, col passato degli anni che stavano lì appreso attorno alla culla mia, sempre con la bottiglia di whisky in mano e il toscano in bocca, nonna mi si è messa a filare, mi si è fatto il poncio, un bel poncio. Mi si è fatto per l'età, per quando io sarei stato grandicello, mi si è fatto al poncio, mi si è fatta. Io crescevo, crescevo con whisky e con questi rimasugli dei toscani in bocca, sono cresciuto, sono cresciuto. A un certo punto nonno e nonna, quando è arrivata l'ora di morire, nonno mi si è data una pistola, una colt, e nonna mi si è detto Fio mio, cioè nipote mio, tu ti devi trovare una brava moglie, cercatela, che sia vergine, vergine, così ti è fedele per tutta la vita. Vedi, noi stiamo a morire, quando siamo morti tu vai in giro per il mondo, cerca una vergine, sposatela, così vada alle esigenze tue. Nonno e nonna poi sono morti, io mi sono messo il poncio, mi sono messo il poncio e mi sono infilato la pistola nella fondina, sono salito sul cavallo del nonno e mi sono messo a girare, mi sono messo a girare, avevo sempre una bottiglia di whisky, la bottiglia di whisky accanto a me, in bocca c'avevo sempre un mozzicone, un pezzetto di toscano. Siccome nonno e nonna erano morti, io andavo a piare le mozziconi di toscano che trovavo per terra e andavo a cavallo sempre con questo mozzicone di toscano in bocca, me lo masticavo, me lo masticavo e con questa bottiglia di whisky c'avevo pure la pistola del nonno nella fondina e c'avevo il poncio, sempre il poncio, il poncio e dormivo da notte dove capitava, dormivo per terra sotto il sole sentivo gli coyoti che abbaiavano alla luna, purtroppo non mi potevo lavare perché non ci stavano i servizi igienici e io puzzavo, ma puzzavo tanto e quando entravano delle città, delle cittadine del far west, nelle cittadine, sapete quelli con saluna dove ci stanno le donnine che ballano e che fanno vedere gambe e arrivavano delle vampate di cattivi odori, allora quando sentivano questo cattivo odore tutti gli abitanti della cittadina guardavano lontano e vedevano che arrivavo io, allora mi mandavano incontro i pistoleri della città con lo sceriffo, con lo sceriffo, quando io mi avvicinavo io ce li avevo tutti davanti questi qua e in pratica era come se mi dicessero che dovevo andare via, allora io che facevo, che facevo io per far vedere che ero buono? Aprivo il poncio ma aprendo il poncio saltavano fuori di quelle vampate, depuzze, depuzze, depuzze che i pistoleri cascavano subito morti, morti, morti per terra, morti, morti rinsecchiti, allora quando i cittadini vedevano che mi erano mandati incontro i pistoleri ma che erano morti tutti, allora si facevano forza, venivano da me e mi dicevano che voi, che voi, e facevano in modo vero di non respirare, non respirare quello che promanava da me, io gli dicevo sto cercando una donna, me voglio sposare, la voglio vergine e allora tutti i cittadini e pure le donnine allegri che ballavano nel saloon mi dicevano vuoi la donna vergine, guarda che la trovi nel paese appresso a questo, nel villaggio appresso a questo, allora io continuavo, continuavo a cavalca perché non è che i villaggi erano tanti vicini, di notte dormivo, dormivo di notte per terra sempre col poncio mio addosso, sempre col mio poncio addosso, poi prima di andare via dal paese me l'ho fatto da qualche bottiglia di whisky e qualche mozzicone di Toscano e c'avevo sempre il whisky accanto a me e il Toscano in bocca, cammina, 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 cavalca, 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 dopo giorni, giorni, arrivavo al paese successivo, al paese successivo si ripeteva la stessa storia, la stessa storia sentivano arrivate delle vampate, vampate orribili, orribili, orribili di odori insopportabili allora di nuovo la popolazione mi mandava incontro i pistoleri guidati dallo sceriffo e mi si mettevano lì davanti a me, dove c'era l'ingresso del paese allora io che fecevo? Quando mi li vedevo davanti, sempre per far vedere che ero una brava persona io aprivo il poncio, aprivo il poncio e loro di nuovo cadevano tutti stacchiti per terra tutti stacchiti per terra e così, e così, allora si faceva avanti la popolazione e di nuovo mi si dicevano, gringo, ma che vuoi da noi? Io gli dicevo che nonno e nonna mi avevano detto che mi dovevo sposare e che la meglio cosa era che mi sposavo con una vergine e di nuovo loro mi si dicevano, perché sono tanti centini educati vuoi una donna vergine? La trovi al paese successivo? E così io mi facevo da un po' di bottiglie di whisky poi se entravano nel saloon, se scostavano tutti, se scostavano e quando io entravo con un pezzettino di Toscano in bocca e col poncio, col poncio mio e nonna, se spostavano tutti, se spostavano, capito? Molti uscivano pure dal saloon, tanti scappavano e così io poi mi prendevo qualche bottiglia di whisky raccimolavo i mozziconi dei toscani che c'erano per terra e via, ricamminavo e così io continuo a camminare per il lontano ovest per il far west, continuo a camminare, continuo a camminare io, continuo col cavallo mio, dormo da notte sento i coyoti, sento i coyoti vedo la luna che splende nel cielo ma siccome non ci stanno gli servizi genici non me lavo e così di paese in paese in paese mi si mandano sempre a cercare una donna vergine e mi dicono sempre che stanno nel paese successivo questa è la storia mia questa è la vera storia però che è successo? che su di me si è formata una specie di leggenda perché siccome dove arrivo io i pistoleri muoiono tutti perché io apro il poncio e muoiono tutti per terra e poi mi vengono tutti incontro mi offrono whisky eccetera e allora si è sparsa la leggenda su di me che non è quella giusta la leggenda su di me è che io sparo non è vero, non sparo, non è vero non ho mai sparato in vita mia la pistola me l'ha data nonno e da allora non ho mai sparato manco un colpo e il fatto che mi si è basta di aprire il poncio che cascano tutti i stecchiti davanti a me allora sta leggenda però è stata trasformata c'è un cavaliere si chiama Gringo gira, gira interrottamente per trovare una donna vergine da sposarla e di paese in paese tutti scappano quando arriva lui tutti scappano specialmente i malvagi che gli vanno incontro per fermarlo lì alle soglie del paese lui apre il poncio e cascano tutti per terra ecco la storia mia qual è ma i registi hanno tanta fantasia questa storia, la storia vera loro non la raccontano mai allora ve la devo raccontare io io so qua, che giro per gli states per gli states che stanno verso il lontano ovest il far west, so qua continuo a girare perché voglio cercare come mi diceva nonna una donna vergine da sposare e non ci avrò pace fino a quando io sta vergine non la trovo vabbè, ho raccontato la storia mia a tutti voi tanti saluti da Gringo